Vuotezza E figi a parole Ho timor che ghiacci la linfa fluente nei dotti dell'ingegno E l'affezioni dell'alma impetrino in grani rocciosi E via scorrano alla marea del tempo Non esosi sarei avvenuti pochi barbagli al lume dell'oblio Cabalgie infuso mavria al fin dell'ora estrema Appena appena Ma non lotterò altresì vanamente contro i dettami fatali Che in veterato odio han promesso al mio voler essere nella memoria eterno Però che vero poeta Sol chi participa ai pensier del mondo Per l'estrema animo e puro genio Non con squallor di intendere meschino di fama il desiderio Gioisco sol che pria del tempo del rimpianto Abbia io accettato L'esser negato ciò che nega il fato